Scopri Cervia, città di mare. Passeggiando per la città come in una caccia al tesoro. Con l'app Immagina Cervia potrai incontrare tante storie della nostra cultura marinara da goderti sul tuo smartphone. Racconti di pesca, vita di mare e tanto altro. Un mosaico di storie che restituiscono l'anima della vocazione marinara della città. Immagina Cervia Immagina Cervia